Benvenuto in studio Giuseppe Conte, buongiorno. Grazie. Presidente del Movimento 5 Stelle. Allora partiamo da qui, visto che al Senato alle 2 ci sarà la nuova informativa del Presidente Piantedosi, del Ministro Piantedosi, sempre sui temi della sicurezza. Lei oggi, in un'intervista al Corriere, ha detto che questo governo fa propaganda sulle divise e ne parleremo. Ma la prima cosa che le voglio chiedere è se lei, da Presidente del Consiglio, avrebbe fatto come Meloni di incontrare e andare a portare il saluto istituzionale alle due ai poliziotti feriti. E perché dall'opposizione non lo ha fatto? Ma guardi, da Presidente del Consiglio sarei andato a visitare le popolazioni colpite dal maltempo e mi sarei fermato con loro a parlare, non sarei scappato via. Cioè, i fatti di da Presidente del Consiglio non sarei rimasto insensibile alle liste d'attesa lunghissime, a quelle persone, oltre 3.000, che sono stati mesi e mesi dall'ASL di Trapani per aspettare un responso, e addirittura è arrivato per qualcuno tardi, quando avevano un tumore hanno scoperto in metastasi. È successo in Sicilia, lo abbiamo raccontato. In Sicilia, a Trapani. Lo abbiamo raccontato. Sarei andato, semmai, e mi sarei preoccupato di quelle immagini che ci hanno restituito un signore, un malato oncologico, sdraiato nel pronto soccorso di Senigallia per 8 ore per terra. Mi sarei preoccupato di visitare le aziende che stanno chiudendo, dove sta esplodendo la cassa integrazione. Ci sono 32 mesi su 36 di crollo della produzione industriale. Avete mai sentito Giorgia Meloni che sta prendendo atto del caro energia? Non ce la fanno più le imprese. Mi sarei preoccupato di 5.700.000 persone che non hanno di che mangiare. Però, sono invisibili davanti alle file, fanno la fila. Però ciò non toglie che si può andare a salutare. Ma certo, quindi ha fatto bene a farlo, secondo lei? Assolutamente non è in discussione, però non ne avrei approfittato per fare sciacallaggio. Cioè lo sciacallaggio è nel momento in cui accadono i fatti di Torino, attacca la magistratura, perché siamo in pieno referendum sulla giustizia, per mettere nell'angolo e dire ai cittadini: guardate, noi siamo bravi, noi ci preoccupiamo della sicurezza, però la magistratura non fa il suo compito, non fa il suo dovere. E no, cara Giorgia Meloni, perché i cittadini non sono così ingenui. Oggi hanno capito che è tutta propaganda. Tu fai i tuoi interessi politici, ma gli interessi dei cittadini sono, dopo che hai promesso in campagna elettorale più sicurezza, sono che dovevano andare sicuri per le metropolitane, dovrebbero andare sicuri quando prendono un tram, dovrebbero girare sicuri nelle città. Invece sono aumentati rapine, stupri, furti, sono aumentati addirittura le violenze. Quindi voterete il nuovo decreto sicurezza? Cioè Meloni a un certo punto ha detto: che cosa c'è in questo decreto sicurezza? Lo vedremo. Guardi che noi abbiamo fatto, quando Meloni ha cercato di fare questo bluff, ha detto: guardate, vi facciamo avere la risoluzione, votiamola insieme, c'erano due cose ridicole. Allora noi, cercando di avere un atteggiamento più serio, perché i cittadini a casa la sera e durante il giorno non si sentono più sicuri. È responsabilità di questo governo o no? È il quarto anno che governano, e allora noi abbiamo una lista di cose su cui loro non hanno mai voluto discutere. Le voglio chiedere, visto che poi abbiamo anche, questo è soltanto un piccolo anticipo, lunedì Enrico Mentana ha pubblicato nel suo TG La 7 gli ultimi sondaggi. Se è vero il quadro che lei ha trattato, dopo 4 anni di governo, i sondaggi però continuano a dire questo: Fratelli d'Italia rimane il primo partito col 31,2, il Partito Democratico al 22,6, Movimento 5 Stelle lieve flessione, anzi no, sì, al 12,1, insomma una sostanziale. Però, scusate, posso dire come una cosa? Si spiega questo, caro Conte? Con un governo, una maggioranza che ha occupato, eccetto qui, voglio dire, questa rete, ma per il resto tra le TV pubbliche e le TV commerciali hanno addirittura parlamentari della maggioranza che hanno 3 giornali, le 3 principali testate che pompano tutti i giorni, voglio dire, la propaganda del centrodestra. Non è che noi ci possiamo preoccupare che i cittadini a casa riescano a orientarsi, e non mi meravigliano quei dati. Cioè non sono informati? Ma non è questione che non sono informati, è che si continua a fare la propaganda. Quindi oggi, se tutte le TV e tutte le trasmissioni vanno dietro a Giorgia Meloni e rispetto al bisogno di sicurezza vero dei cittadini, adesso il problema diventa, e lo fate diventare, lo facciamo tutti diventare, il problema di una manifestazione dove ci sono sempre state le manifestazioni
delle persone, dei professionisti che si infiltrano, si incappucciano e vanno a fare atti di vandalismo e anche scontri con la polizia. È sempre successo. Però lei ha scelto di non partecipare. Io ho fatto per 3 anni il Presidente del Consiglio. Però lei da leader di partito ha scelto di non andare, altri deputati hanno fatto un'altra scelta. Lei da leader di partito ha scelto di non partecipare a quella manifestazione. Ascolti, a parte che noi siamo andati anche a trovare i carabinieri, anche quindi il problema non è non dare solidarietà. C'è andata la nostra Chiara Appendino, una nostra esponente, e abbiamo anche testimoniato la nostra vicinanza, la nostra solidarietà, perché di fronte a quell'episodio non c'è da scegliere, gli atti di violenza vanno contrastati sempre e comunque. Ma adesso che cosa c'è sul piatto del Consiglio dei Ministri? C'è addirittura la cauzione d'ora in poi per chi farà una manifestazione, quindi manifestano solo i ricchi. Cioè, faccio un esempio, lo dico a lei che è giornalista. Noi recentemente abbiamo organizzato una manifestazione per la libertà di stampa, per dare a voi la possibilità di essere liberi, di non stare sotto il tacco del potere politico, degli editori che fanno i politici. Mi sento libero. Perfetto. Infatti stiamo parlando tranquillamente e liberamente. D'ora in poi noi quella manifestazione, siccome io sono il responsabile legali del movimento, dovrebbe dare una cauzione. Se la riorganizzo devo dare una cauzione e poi in più sarei responsabile di eventuali danni. Ma che posso dire io? Chi si infiltra in quella manifestazione e che ci faccio? Ci rimetto col patrimonio? Chi organizza? Quindi è anticostituzionale. Quindi oggi è assolutamente anticostituzionale. E così il fermo amministrativo. Siamo tornati alla legge reale del 1975. Spieghiamolo bene questo. Quindi le forze di polizia d'ora in poi, sulla base di un semplice sospetto, posso fermare persone e impedire sulla base di indagini, magari un po' come avviene allo stadio, no? Ascolti, uno sa se questi che arrivano sono dei criminali o no. Ascolti, addirittura qui si peggiora la legge reale, perché non è neppure più la fragranza di reato mentre stai commettendo un reato. Qui addirittura sul sospetto che tu lo possa commettere. Io ti fermo, l'autorità di polizia decide, ti tengo da 12 o 24 ore, non si sa. Quindi la magistratura, quando arriverà a vagliare il suo caso, ormai il fermo sarà consumato. Questa era la legge reale, 1975, fermo preventivo, era 96 ore anche in assenza di flagranza, divieto dell'uso dei caschi nei cortei, forze di polizia autorizzate all'uso delle armi non solo per difendersi ma anche per prevenire reati. Però diciamo questa è stata ampiamente superata nel 75. Ho la pubblicità, che qui è garanzia di libertà, anche l'editore e la pubblicità garantiscono la libertà. Abbiamo qualche minuto e poi riprendiamo, mi pare che abbiamo tante cose. Allora vada alla pubblicità. Bravissimo. Se è necessario pure a parlare liberamente. Conte che la lancia pubblicità, stupendo, grazie, a tra poco. Ritorniamo e poi parleremo ovviamente anche del referendum, a quelle manifestazioni che ci sono state. Secondo lei c'è una responsabilità anche del Ministro dell'Interno? Sicuramente è il Ministero dell'Interno che deve garantire lo svolgimento regolare di tutte le manifestazioni e la possibilità ovviamente che non ci siano incidenti. Sono cose che vanno gestite anche con prudenza, senza inasprire il clima. E sono sempre successe e sempre immagino succederanno. Cioè gli antagonisti ci sono sempre stati, i black bloc si infilano e ci sono sempre, gli anarchici che poi ovviamente delle volte sfociano alcuni gruppi anche in atti violenti, ci sono sempre stati. Però la Procuratrice di Torino aveva detto questo, forse l'avrà letto da qualche giorno fa sul Corriere prima che iniziasse la manifestazione. La Procuratrice di Torino dice attenzione perché c'è una sorta di copertura politica. Eccolo qua, la guerriglia a Torino della Procuratrice Lucia Musti, un pezzo di borghesia è con i violenti, come dire che c'è una sorta di copertura quasi morale, no, di quello che è accaduto. La procuratrice guardi, non appartiene assolutamente alla cultura politica del Movimento 5 Stelle coprire in alcun modo moralmente la violenza. Noi l'abbiamo sempre condannata, la condanneremo sempre e via discorrendo. Quindi non sa a Però chi si voglio rivolge. dire, la tradizione a Torino c'è anche una grande tradizione, pensi al movimento Nottav, Val di Susa, che hanno anche fatto Val di Susa, hanno fatto anche manifestazioni delle volte che sono anche sfociate in qualche atto, diciamo, e come no, violento, di scontro, eccetera. Il problema è vanno gestite. Ma tu non puoi approfittarne per impedire oggi il problema nazionale per Giorgia Meloni. L'abbiamo visto, non risolve la sanità. Il carrello della spesa adesso
oggi, poco fa, è aumentato ulteriormente, più 2,1%, cioè siamo arrivati a più 26, cos'è, 25-26% l'aumento del carrello della spesa. Le bollette, l'inflazione, non hanno ormai le famiglie, le imprese sono in difficoltà. Oggi il problema è impedire la manifestazione e fare un decreto, riunirsi, rinviarlo di giorno in giorno per far arrivare addirittura una strettoia per impedire ai cittadini di manifestare liberamente. Lo vogliamo dire che ci sono stati milioni di cittadini, anche per quanto riguarda la questione palestinese, che hanno sfociato, hanno passeggiato e hanno manifestato liberamente? Poi se c'è qualcuno che compie degli atti violenti, cosa facciamo? Impediamo la libera manifestazione del pensiero? No, ma quello ci mancherebbe. Diciamo che lo può fare solo chi è ricco? Diciamo che si fanno i fermi così sui sospettati? Quindi ci sarà una posizione unitaria dell'opposizione rispetto... Guardi, abbiamo noi presentato una risoluzione. Voi come 5 Stelle o come opposizione? Come 5 Stelle condivisa, e le altre forze di opposizione la condividono. Chiediamo, se si vogliono occupare, se questo governo si vuole occupare di sicurezza, c'è da rendere procedibile d'ufficio scippi, furti, perché oggi come oggi addirittura si dirigono verso i turisti e rimane tutto impunito. Questi reati rimangono impuniti perché i turisti non possono stare qui, rimanere per il processo, se ne vanno, e quindi se non c'è querela di parte vanno tutto... E lei dice, una delle proposte è quella di procedere d'ufficio. La seconda proposta, per dire, su cui loro non vogliono neppure parlare, fanno finta di nulla, è la norma Nordio-Meloni. È un disastro, perché oggi per arrestare qualcuno lo devi prima convocare davanti al tribunale e interrogarlo preventivamente. Sono scappati spacciatori, delinquenti. Devi convalidare, il fermo va convalidato. No, stiamo parlando di una custodia cautelare. Custodia cautelare, lo devi sentire nell'interrogatorio prima, quindi uno viene convocato e se ne scappa. Cioè, sono casi di cronaca clamorosi. Abbiamo detto un fondo per un patto di sicurezza tra amministrazioni locali e prefetture. Investiamo, e poi, attenzione, le forze di polizia, le forze dell'ordine, non le dobbiamo prendere in giro. Quello scudo di cui parlano loro è uno slogan, è una presa in giro, perché non ci può essere nessun obbligo per il pubblico ministero di non, se ritiene che non ci sia una causa di giustificazione, di non iscrivere il singolo poliziotto che dovesse aver abusato del suo potere nel registro degli indagati. Se no non saremo in uno Stato democratico. Quindi volete aiutare le forze di polizia, cara Giorgia Meloni? Investite, pagate gli arretrati, completiamo la pianta organica. Abbiamo detto, sono soldi buttati quelli in Albania, prendete quelli e trovate gli altri. E soprattutto sono passati già tanti giorni per il decreto Alli, per il maltempo. Attenzione, 100 milioni non ci fanno nulla. Lei parla di fatti di miscemi. 2 miliardi di danni quantificati. Cercate di rispondere alle esigenze della popolazione. Allora, l'altro grande capitolo riguarda il referendum. Le faccio vedere 2 spot che forse lei ha visto in rete, uno del sì e uno del no. Entrambi questi spot sono stati accusati in qualche modo di fare una propaganda, qualcuno dice addirittura bieca, perché insomma si evocano scenari. Uno è questo: vota no al referendum, guardate. È una clip, dovrebbe arrivare, clip referendum sì e no, dovremmo avercela prevista in regia. Comunque sono 2 clip che sostanzialmente mettono a confronto 2 temi che sono estremi. Però mi permette già di commentare questo? Sì. Vota no al referendum salva casta. Allora, questo è da sottoscrivere perché... Eccola, ce l'abbiamo, prego. Come dire, 2 polarizzazioni evidentemente, 2 immagini sclerotizzate entrambe, no? Allora cerchiamo di riordinare le idee. Esatto. Non è che sono dei fascisti quelli che votano no? Direi assolutamente di no. Non è una questione di fascismo, antifascismo. Quelli che votano sì, scusi, quelli che votano sì, non è che sono fascisti. Non la metterei sul piano fascismo e antifascismo, perché dobbiamo dire la verità ai cittadini che stanno a casa. In molti paesi
c'è la separazione delle carriere, è una separazione rigorosa. Esatto. Addirittura negli Stati Uniti, in alcuni paesi, si eleggono i PM, sì, i procuratori. I procuratori vengono eletti, quindi c'è una legittimazione democratica. In altri paesi stanno sotto l'esecutivo, ma voglio dire, non credo che il nostro modello sia il modello Orban dell'Ungheria o dei paesi autocratici e illiberali. La nostra forza, la nostra tradizione è che c'è una rigorosa separazione tra potere giudiziario e potere dell'esecutivo, del governo. Ora, quando Nordio dice: guardate che questa riforma, care opposizioni, servirà anche a voi. Nel senso che darà garanzia a tutti. Se voi andate al governo, se voi andate al governo, ve ne avvantaggerete anche voi. Tajani, l'ultimo incontro di partito, ha detto: con questa riforma, dopo, perché stanno disvelando il disegno, con questa riforma noi che faremo, ha detto, dovremo poi intervenire, basta una legge ordinaria, una norma che si approva in qualche mese con una maggioranza semplice del Parlamento. E cioè la polizia giudiziaria, che è quella che permette ai pubblici ministeri di fare le indagini, la sottoporremo completamente ai ministeri competenti. Cioè la sganciamo dalle procure sostanzialmente. Quindi in sostanza il pubblico ministero diventerà un destinatario delle indagini fatte dalla polizia giudiziaria, dai corpi. Però non c'è ancora questo, diciamo, anzi questa è una cosa norma ordinaria verrà fatta, una norma ordinaria. Quindi il disegno loro l'hanno anche anticipato. E qual è il disegno? Ecco perché quel cartello che diceva prima no alla... Vota no per difendere la Costituzione. No, prima salva casta. Eccolo qua. No al referendum per salvare la casta, perché il loro disegno è questo. Loro la separazione delle carriere già c'è delle funzioni. Pensate che possono passare da una carriera all'altra solo una volta nel corso della carriera e attualmente più o meno siamo allo 0,3-0,4%. Sì, in pochi l'hanno fatto. Qualcuno poteva dire... Quindi allora uno dice, ma scusate, lasciate la popolazione in difficoltà, le persone sono affamate, le aziende chiudono, abbiamo un crollo della produzione industriale e voi vi preoccupate di fare una riforma costituzionale per separare carriere che già esistono nella loro distinzione. Perché? Perché invece una volta allontanati i pubblici misteri dagli organi giudicanti, poi loro potranno, la politica, difendere se stessa dalle inchieste. Addirittura questo. E allora noi abbiamo fatto questo cartello, la sinistra per il sì, alcuni autorevolissimi esponenti. Guardi qui, no, il professor Barbera, che è stato anche presidente della Corte Costituzionale, Cesare Salvi, l'onorevole Picerno, Ceccanti. Ma guardi, io non metto... Sono compagni che sbagliano. Attenzione, io non metto in dubbio che qualcuno astrattamente possa dire, siccome già c'è oggi la separazione, rendiamola definitiva. Ma il problema è che non si pongono quello che succederà un attimo dopo. E guardate che non tutelerà i cittadini, perché i cittadini non avranno nessun vantaggio, perché qui non c'è nessun investimento per accelerare i processi, renderli più efficienti, nulla. Soltanto avranno, un attimo dopo, se dovesse essere approvata definitivamente questa riforma, si troveranno di fronte a un pubblico ministero che avrà un altro volto, un'altra funzione. Cioè, mentre oggi accerta la verità e molto spesso sono i pubblici ministeri a chiedere l'archiviazione. Non accade spesso, non accade spesso, ma è accaduto addirittura, è accaduto anche per Del Mastro. Del Mastro, sottosegretario alla giustizia, il pubblico ministero aveva ritenuto che non ci fossero gli estremi per un processo. E invece, attenzione, d'ora in poi si ritroveranno i cittadini dei pubblici ministeri che, diciamo, concettualmente, funzionalmente, sono concentrati a provare l'accusa. Cioè lei dice il rischio è quello che saranno talmente innamorati della loro tesi che non faranno un passo. Allora questo è il rischio, provare solo l'accusa, perché sarà solo questa l'unica funzione. Allora attenzione, avere per un cittadino di fronte un pubblico ministero super specializzato, il cittadino comune, non il politico che grazie al governo potrà cercare di tenere sotto schiaffo il pubblico ministero. Questo diciamo ci credo poco che il governo riesca a controllare Ma no, guardi, allora la polizia giudiziaria, ascolti, la Guardia di Finanza è sotto il Ministero dell'Economia.
i carabinieri sotto il Ministero della Difesa e poi c'è il Ministero dell'Interno per la forza di polizia. Il pubblico ministero, se alla fine la polizia giudiziaria è comandata, tra virgolette, dal governo, che cosa fa? Cioè dice non ha gli strumenti per fare le indagini. Allora, però attenzione, il singolo cittadino che non è possibile, non è abbiente, non ha soldi, non può permettersi i collegi difensivi con qualificati professionisti, un consulente che fa, un investigatore che fa indagini, si troverà di fronte a un super poliziotto pubblico ministero e sarà alla fine. Senta, l'ultima cosa da chiedere, perché poi ho la pubblicità, e sulla politica estera è difficile trovare un denominatore comune nell'opposizione. La stessa domanda la vorrò fare alla Schlein quando sarà qui. È difficile perché trovare non è mai andato a Kiev lei, ad scusi, a mostrare solidarietà a Zelensky? È difficile trovare un comune denominatore in questo governo sulla politica estera, perché se lei però alla fine votano sempre... No, vabbè, lasci stare, allora alla fine... non sono seri, perché allora dicono una cosa e praticano un'altra. Può essere, però votano sempre insieme. Tra Tajani, Giorgia Meloni abbiamo capito che cosa pensa, perché basta che lei pensa a secondo di quello che pensa Trump, e poi abbiamo Salvini, c'è una divaricazione completa. Per quanto riguarda Kiev, lei mi ha sfidato, io le ricordo che sono stato il primo a chiamare tutti i leader e chiamare un attimo dopo Draghi e dirgli: guarda che ho chiamato tutti i leader di tutti i partiti, siamo fermi, puoi partire sparato e condannare l'aggressione russa. E sono andato un attimo dopo nell'ambasciata più di una volta con una delegazione ucraina. Però lei ha visto molti leader europei che sono andati a Kiev ad abbracciare Zelensky, a farlo. Vabbè, il fatto che, voglio dire, io rispetto i ruoli, io da quando non sono più Presidente del Consiglio, non ho più parlato né con Putin né con nessun altro, né con Trump. Né con Trump e rispetto in questo momento prima Draghi e Giorgia Meloni, perché tocca a loro fare la politica estera. Anche se il numero di Putin ce l'ha ancora sul telefono? Non rispondo, grazie. No, questo è forte. I numeri, nel suo cellulare c'è il numero di Putin. No, io le dico che non ho cancellato i numeri, ma non li ho mai utilizzati. Pubblicità, grazie a Giuseppe Conte. Grazie a voi. E ci vediamo tra poco. È tornato il Presidente Conte, non per darmi il numero di Putin, ma un flash in chiusura sul tema della sanità, visto che abbiamo collegato il sindaco di Isernia con Isabella Ciotti, Pietro Castrataro. Prego, un appello che lei fa alla classe politica? Sindaco. Ma io spero che il tema dei medici, il tema del servizio sanitario nazionale diventi una questione nazionale, che parta da qui come da altre aree interne. Abbiamo bisogno che i medici vengano pagati meglio e soprattutto venga valutato il loro percorso professionale, perché c'è bisogno di una sanità nazionale che è il pilastro e la coesione di questo Paese. Lei continuerà a stare nella tenda? Senza sanità, senza salute. Lei continuerà a stare lì a lungo? Assolutamente sì, fino a quando non vedremo risultati sul piano operativo e sull'arrivo di nuovi medici sarò qui. Lì, allora chiudiamo mentre Conte mi dice una battuta finale, così teniamo le immagini sulla tenda dove vive il sindaco. Prego Conte. No, dico, vedete, questa non è demagogia, però perché Giorgia Meloni non si preoccupa anche dell'ospedale di Isernia? Saluto il sindaco e gli siamo solidali in questa battaglia. Guardate che addirittura ha chiesto, se voi ricordate, per quanto riguarda, durante la campagna elettorale europea, ha fatto un decreto sulle liste d'attesa. Mancano ancora 2 decreti attuativi, la piattaforma non funziona. E oggi gli ultimi dati di Gimbe anche ci dicono che rispetto ai governi Conte, quindi pochi anni fa, sul carico si è scaricato sulle famiglie all'incirca più 12 miliardi di spese sanitarie in più. Abbiamo 6 milioni di cittadini che rinunciano alle cure. Ma questo, dico a Giorgia Meloni, non è una priorità? Il ministro ha mandato i NAS, infatti, lì, per capire come mai i dati non arrivano. Proprio oggi abbiamo dato la notizia. Vabbè, torneremo a parlare. Perfetto, è un'urgenza o no? Oppure dobbiamo oggi, l'urgenza è impedire le manifestazioni di dissenso politico, le proteste, ma ci possiamo far prendere in giro così da questo governo? Allora, grazie al Presidente Conte nel dare la linea al telegiornale, io vi aspetto qui domani, sempre alle ore 11. Grazie ancora. Arrivederci, buon lavoro. Arrivederci a voi. Ci rivediamo.